Lo splendido Parco Bolasco di Castelfranco, ufficialmente il più bel parco a livello nazionale, è diventato sede di un progetto unico nel suo genere in Italia. Si tratta di VarCities, un'iniziativa che si dedica allo studio degli effetti terapeutici che la natura trasmette agli anziani e in particolare ai malati di Alzheimer. Il progetto VarCities cerca di collegare la bellezza del parco di Villa Bolasco con le ricadute che può avere all'interno della città in termini di benessere e soprattutto nel prevenire patologie che stanno diventando molto rilevanti quali l'Alzheimer. Frutto della collaborazione tra l'Università di Padova e l'Unismart Padova Enterprise, i punti di forza di questa iniziativa sono più di uno. La forza e la novità consistono soprattutto nel fatto che si insiste molto sulla salute delle persone, soprattutto delle persone anziane. E l'altro elemento che dà forza al progetto è la sinergia tra i vari enti, anche qui sempre rappresentati da persone, io li definisco di buona volontà, che hanno creduto immediatamente in quest'idea. Il progetto ha già superato la prima selezione per il finanziamento europeo, muovendo così un importante passo che potrebbe trasformare Castelfranco in un vero e proprio punto di riferimento non solo a livello nazionale. Abbiamo un sistema che produrrà un benessere indipendentemente dal fatto che noi vinciamo o no questa call, chiamiamola così. Quindi veramente un plauso particolare a tutti coloro che ci hanno fatto superare il primo livello e attendiamo fiduciosi di portare a casa qualcosa di positivo per Castelfranco Veneto.